Giusto vietato, nel loro rilievo ho perso la strada, ora sono nell'incrocio della speranza, come storico, cercando la dovuta direzione. Ci aspetta la vittoria, fronte aperto e allegri, usciamo davanti alla gente con la sicurezza dell'amore che nel trono ci aspetta la vittoria. In lama della dimenticanza, la storia pendente si impaurisce e si mette in pericolo, si scontrano i secoli in silenzio, non rimane posto per umanità, neanche per amore. Grazie Grazie Grazie